L'abbiamo preso! Bel colpo! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Colpito! Entrato! Mi abbiamo danneggiati! Abbiamo un cingolo danneggiato! Abbiamo un cingolo! Bel colpo! Corazzato nemico danneggiato! Corazato nemico danneggiato! Corazato nemico danneggiato! Devleto, Camilahan! Corazato nemico danneggiato! Ci abbiamo danneggiati! Siamo immobilizzati! Singolo riparato! In marcia! Centrato! Centrato! Veicolo nemico distrutto! Colpito! Veicolo nemico distrutto! Bel colpo! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Corazzato nemico danneggiato! Preso! L'abbiamo preso! Agganciato! Sicurazzato nemico danneggiato! Cerchiamo un altro bersaglio! L'abbiamo preso! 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 L'abbiamo preso!